Quanto vuoi ancora? Che manca? Come 5? Già? No, ma... 2 partite? Ecco. Ma con altro, no? No, 3 partite. Figa, sono pieno di... Guarda, quelle foglie... Quella... Guarda. Guarda. Me l'ho messo qui col fan. Sembra vestito da tedesco, no? Sì, Sì. No, il problema è che questo qua pesca solo questi. Questo mi sistemato. No, è che è particolare, non è neanche mio, me l'ha prestato Neo. Non vuoi qui? Perché non lo so, sinceramente. Ho detto prestami un fucile che il mio rotto. No, forse King Gun. Mi sa. Sì. Lo sport nella King Gun. Sono pronti? O quel club. Denominato il frullino. Quel club. Sì, quello lì va abbastanza. Oh, Sì, se poi ne Beh. spara 3 su... quello è il problema. troppo veloce, quindi Infatti. si ammucchiano. Perché una macchina più va forte prima si rompe. Infatti vale sempre... Male vedere le arterie. Infatti io prima i 2 ragazzi che ho beccato li ho beccati in colpo singolo perché in automatico cala un sacco la distanza e non riesco a prendere. Dipende sempre come lo fai. Perché si allarga in rosata. Devi trovare il compromesso, veloce ma non troppo, non troppo lento né troppo veloce, l'equilibrio, non deve rompersi mai. I fucili devono rimanere chiusi un anno e andare da Dio. Sempre. Ecco perché mi sono rotto io. Quindi prendi D-Boys e Golden Bow e tu sei tranquillo. Infatti non D-Boys, ma dopo il primo giorno che l'ho comprato ho dato un fucile che va bene. Se vuoi avere dei problemi prendi un UFC o un Classic Army Sportline. Vai. Possiamo già iniziare? Hanno dato il Vingas da qua. E così le chiama la squadra. Ma che cazzo pensando anch'io? Andiamogli dietro, Ok, Ferri. Ferrari. Gas, apri la strada. Non nominare quel nome in mia presenza. No, per Gas che nomina Ferrari. Meglio di no, meglio non nominare. Poi ti tira una sfiga da fuori. Vadi. Conquistiamo il ponte. Ti copro le chiappe.
Oh, Reso. Quarantacinque. Reso. Tiga.